Conoscete la regola delle 5 dita? Quando si deve dimensionare un qualsiasi scambiatore di calore, servono dei dati importanti per poterlo progettare. Questi dati quali sono? Fluido da raffreddare o riscaldare, portata, temperatura di ingresso, quindi la temperatura alla quale questo fluido arriva dal processo, e temperatura di uscita, ovvero la temperatura alla quale dovete restituire questo fluido al processo. Fluido di servizio, quanto fluido di raffreddamento o di riscaldamento avete, in portata, chili ora, metri cubi ora, e la temperatura alla quale lo rendete disponibile. 5 dati, 5 dita. Con questi 5 dati possiamo creare un bilancio termico e quindi avere tutti i dati che ci servono per dimensionare lo scambiatore. Qualcuno obietterà, già, ma che tipo di fluido utilizziamo? Partiamo dal presupposto ovviamente che i fluidi li conosciamo, sarà uno scambiatore acqua-acqua, sarà uno scambiatore acqua-olio, sarà uno scambiatore vapore-acqua, quello che sia i fluidi li conosciamo. Qualcun altro dirà, vabbè, ma le perdite di carico, sì, d'accordo, è vero, però ammettiamo di avere già un fluido a una certa pressione, possiamo anche definire un valore di perdite di carico, di solito è un valore che ci viene dato dal cliente. Non ce lo dà? Benissimo. Diremo noi quali sono le perdite di carico ideali per far funzionare bene lo scambiatore. Diversamente ci dirà di rifare il calcolo con le perdite di carico disponibili in funzione della pompa o della pressione del fluido disponibile. Regola delle 5 dita, 5 dati. Buona giornata!